Ciao, ciao, ciao Ciao, Marisa, ciao Lina, ciao Rosalba, ciao Filippo, ciao, ciao. benvenuti amici. Ci siamo oggi lunedì 29 giugno 2026. Ciao Sono Caterina, baci. chi c'è chi c'è lì che è scritto te Gesù? Dio ti benedica, vi benedica a tutti. Ah, Cris, non c'erano nomi, c'era solo scritto Page Zoom. Benvenuta Cris, benvenuta. Ben rientrata, ben ritornata in Italia. Comunque, in questa lunedì 29 giugno sono 17:29, per iniziare la nostra riunione, il nostro studio di oggi del Vangelo. Grazie amici, grazie a voi coraggiosi che siete qui con questi 50 gradi. Sì, perché viene da essere a casa condizionata accesa, perché veramente fa caldo. Sì, sì, un po' tanto, ma comunque sopravviviamo tutti. Grazie mille, benvenuti. Speriamo. Iniziamo con la nostra preghiera di oggi, chiedendo, no, ringraziando il nostro Signore Gesù Cristo l'opportunità di stare qui, di stare insieme in questo momento di studio. Ringraziamo il nostro Signore Gesù Cristo tutte le opportunità che ti hai dato nella nostra vita, che ha fatto per noi, per la nostra salute, per la settimana che è finita, per tutto ciò che abbiamo vissuto nella settimana scorsa, che bello, non tanto bello, che noi possiamo sì ringraziare e meritare l'ausilio loro di questa spiritualità amica per questa settimana che sta iniziando, che possiamo sì imparare nelle parole di Gesù la luce per illuminare la nostra vita, il coraggio, la forza e la fede che abbiamo bisogno. Troveremo sempre nel suo insegnamento. Grazie a Gesù, così sia. Sì. Così sia. Così sia. Ok, amici, sì, che possiamo sì trovare l'ausilio, il coraggio, la forza necessaria per ringraziare tutto il bene che riceviamo ogni giorno senza neanche accorgersi. Perché questa settimana ho ricevuto un video di una ragazza che sta facendo tanto successo come si chiama in quella rete sociale Netflix, no. In che cosa in televisione dici? insomma, quelli di YouTube, YouTube? Instagram. Instagram. Ah, Instagram. Questa ragazza su Instagram, lei penso ha 21 anni, lei non ha le due braccia e lei fa tutto Tutto. L'ho già senza vista. queste Non sono su senza le Instagram, ma l'ho due vista. braccia. E quindi ogni tanto ricevo queste cose, non lo so se perché facendo conferenze sulle malattie, sulla superazione di difficoltà, mi è venuta questa ragazza, ma lei stava pulendo la casa, aspirando, pulendo, lavando i bagni. Ha detto oggi vi insegnerò e vi spiegherò come lavare la doccia senza lasciare macchia. Ma con le due gambe, Mamma mia, con una guarda. gamba. Prendeva la spugna, una gamba così che lavava. Dopo, vi insegnerò come sistemare l'armadio, come piegando i vestiti. Ho detto, Dio, non è vero, questo non può essere vero, deve essere qualcosa degli altri, no? Ma no, è lei. Chi ci insegna non ha allegria. Lei fa aula di ballet, aula di canto, fa lezioni di canto, Mamma lezioni di mia. ballet. Lei non è ricca, è una ragazza povera, povera. Non Normale. esiste nessuno povero, povera di spirito. Sì, esiste gente, persone povere di spirito, ma non in condizione di necessità estrema, no? Quelli che esistono è perché veramente non hanno ancora capito che i beni della terra sono nati per tutti. Comunque, questa ragazza ci dà questa lezione che io la guardavo, mi sono invergognata
per tante volte che mi lamento e non faccio delle cose o delle cose che devo fare, dico, ah, questa cosa è troppo pesante, ah, non voglio fare questo. E lei lo fa. Non è quella che pensavo io. E lo fa senza le due braccia. Vi farò vedere. E lei ha un capello che è liscio, immenso. Ah, sì? Credo che ho Sì, mandato sì, nel sì, nostro sì, gruppo. ma ho Ha un capito. capello che Non le faccio. e lei è insinerò. No, Vedi? perché li fa tu? Lei si fa questi capelli con le due gambe, con i due piedi. Visto che noi ci lamentiamo, E quindi per dire, gamba ogni sangue. volta, ogni giorno di più, stanno venendo questo esempio, queste persone per servirti di esempio. Sì. Perché io adesso ogni tanto quando inizio a lamentarmi metto lei. No, vi giuro, Sì, quando inizio a lamentarmi di qualcosa metto lei, la guardo, lei non ha allegria, non ha semplicità, una felicità che aí pronto, aí passa quella vergogna stupida di non fare quello che devo fare avendo due gambe, due braccia, gli occhi, perfetto, e quindi non è possibile. Questo per dire, alla fine vi farò vedere lei. Finiamo un po' prima e vi faccio vedere lei. Inclusive oggi finiremo un po' prima perché fa troppo caldo. Non faremo un'ora, faremo Va bene, meno. come Per volete. conto di questo è caldo. Caterina, mi è capitato, non dovevo portarmelo, perché io ogni tanto leggo, vado indietro, no? Questo è un librettino di preghiere di una mia carissima amica. Vorrei lasciartelo se vuoi dargli poi un'occhiata, se ti piace. Grazie, lo guarderò volentieri. Preghiera e parola da cuore di Anna. Grazie, Poi mi dici, lo leggerò volentieri. Bene amici, noi siamo nel capitolo 23, ancora stiamo finendo, no? Estrema morale. Abbiamo visto chi non odia suo padre e sua madre, abbiamo visto abbandonare il proprio padre, la propria madre, i propri figli, lascia che i morti seppelliscono i loro morti, non sono venuto a mettere pace ma spada. E lì siamo nell'item 16. 16, quasi l'ultimo. Quindi lo leggeremo. È condiviso, a casa riuscite a vedere bene? Sì, vediamo, vediamo. Sì. Ok, Si grazie. vede, si vede, si vede. Bene, quindi leggiamo, Stefi, leggete per favore. Sì. Quando Gesù disse, Quando Gesù disse, voi pensate che io sia venuto a portare pace sulla terra? No, vi dico, ma piuttosto divisione. Il suo pensiero era questo. Non crediate che la mia dottrina si affermi pacificamente. Essa porterà lotte sanguinose, per le quali il mio nome sarà un pretesto, perché gli uomini non mi avranno compreso e o non avranno voluto comprendermi. I fratelli, separati dal loro credo, sguaineranno la spada gli uni contro gli altri e la divisione regnerà anche fra i membri di una stessa famiglia per avere essi una diversa fede. Io sono venuto a gettare fuoco sulla terra per ripulirla dagli errori e dai pregiudizi, così come si appicca il fuoco a un campo per distruggerne le erbe cattive. E sono impaziente che il fuoco divampi, affinché la purificazione sia più sollecita e da questo conflitto la verità esca trionfante. Alla guerra succederà la pace, all'odio di parte la fraternità universale, alle tenebre del fanatismo la luce della fede illuminata. Allora, quando il campo sarà preparato, io vi manderò il Consolatore, lo Spirito di verità, che verrà a ristabilire tutte le cose, facendo cioè conoscere il vero senso delle mie parole, che gli uomini più progrediti potranno infine comprendere,
Egli metterà fine alle lotte fratricide che divide i figli di uno stesso Dio. Stanchi infine di un combattimento senza esito, che lascia dietro di sé solo desolazione e porta turbamento perfino in seno alle famiglie, gli uomini riconosceranno dove stanno i loro veri interessi per questo mondo e per quell'altro. Vedranno allora da che parte stanno gli amici e da quali i nemici della loro pace. Tutti verranno a rifugiarsi sotto la stessa bandiera, quella della carità, e le cose saranno ristabilite sulla terra secondo la verità e i principi che vi ho insegnato. Benissimo, più chiaro di così. Bello. C'è il microfono aperto, aspetta. Sì, sì. È incredibile, vedremo questa serenità, questa pace, questo sono sicura che arriveremo, perché una promessa di Dio non è una promessa vana. Le sue parole non sono parole vane, non sono parole vuote. Tutto ciò che chiediamo, tutto ciò che noi aspettiamo arriverà, perché Lui non farà mai, mai una promessa senza compire questa promessa. E quindi possiamo sì aspettare che tutto ciò avrà come si dice, un cambiamento molto importante. E questa veramente è una dottrina a quale ci porta questa conoscenza, questa serenità e questo. Abbiamo sempre ripetuto la stessa cosa, no? La conoscenza di questo Vangelo vero ci fa capire che tutte le nostre sofferenze, tutti i nostri problemi, tutto ciò che affrontiamo, se siamo collegati a Dio e a quello che ha detto Gesù, riusciamo molto di più a passare non tanto serenamente per tanti ancora, ma almeno con speranza di che tutto ha un motivo di essere, e questo già è consolatore. Sì. Sì, quello che a me ha colpito tanto di questo capitolo sulla strana morale è che bisogna proprio capire l'imperfezione degli uomini, perché Dio insegna l'amore, insegna il bene, insegna la carità. Le parole di Gesù, le parole del Vangelo sono fratellanza, carità, amore, rispetto. E quindi se da Dio tutto quello che arriva è bene, è l'uomo che continua a lavorare nel male, cioè continua in queste imperfezioni. E quello che dicevi tu prima, su questo item si capisce la voglia di prevaricare di un uomo sull'altro, di non rispettare le idee di un altro. Cioè lui dice: io non sono venuto a portare pace, sono venuto a portare divisione. Ma divisione perché? Perché lui ha insegnato determinate cose che l'uomo non ha ancora capito. La fratellanza, il rispetto, cioè tutte dottrine, tutte religioni che dividono non è opera di Dio, è opera dell'uomo, è questo che dobbiamo capire. E quando dice che quando l'umanità sarà pronta, che arriva questo consolatore, è una benedizione, perché comunque siamo in un punto che stiamo capendo, stiamo reagendo, stiamo cercando di lavorare per il bene e di lavorare comunque nel rispetto del prossimo. Poi accada quello che deve accadere, pazienza, cioè la storia ci racconta quante ere sono passate con distruzione, con guerre, ma l'umanità è sempre andata avanti e sempre ha fatto un'evoluzione. Quindi io in questo momento mi sento di dire, cioè, la speranza c'è, la speranza c'è sempre, la speranza è quella che ci porta ad andare avanti, perché abbiamo visto che nulla finisce, tutto ha un cambiamento, ha una trasformazione e va sempre avanti. Quindi io qua leggo tanta speranza. Sì, bellissimo. Grazie, Stefano. Marisa? Ciao, sono Iolina, ciao a tutti. Niente, io invece volevo dire una cosa da quello che leggo.
Praticamente sì, tutto quello che è stato detto è giustissimo, ma dice anche, io non vedo l'ora che il conflitto ci sia, perché se non c'è il conflitto non ci sarà mai quell'equilibrio di capire effettivamente determinate cose. E questo mi viene da pensare subito, ma posso parlare anche della mia famiglia, no? Tante volte anche solo il far finta che tutto va bene non porta allo scontro, ma non si risolvono le problematiche, no? Fare finta. Sì, quindi quello che dice è meraviglioso quando dice io non vedo l'ora che divampi il fuoco, no? Poi penso che in ogni famiglia, in ogni nucleo, c'è sempre chi attizza, no? Un attimino, proprio perché vuole che venga fuori il tutto. Lo sento molto personale, no? Io sono una che discute molto, ma perché comunque mi piace piuttosto lo scontro e chiarire che rimanere lì in quel limbo. È un po' quello che a livello universale non mi ci metto neanche a discuterlo perché è troppo grande. Ci affidiamo sicuramente a Dio e basta. Però anche nel piccolo, io lo sento molto nel piccolo questo discorso qua, che tante volte anche fra di noi si tende sempre a stringere un po' le spalle, no? E invece bisogna. Evitiamo di raccontarci, di dire io credo a questo piuttosto che a questo perché sennò c'è il giudizio, c'è questo. E invece no, bisogna discutere, nel senso buono, no? Non è che dobbiamo arrivare a tirare fuori la spada, ma simbolicamente. Però ci sta, secondo me, ed è bellissimo. A me piace questo pezzo dove dice non vedo l'ora che appicchi questo fuoco in modo che la verità venga fuori. E vale nel nostro piccolo come vale per le cose grandi, ripeto, Quello che stiamo vedendo. quello che stiamo vedendo. Ma io lo sento molto nel piccolo. Tante volte le madri stanno zitti nei figli perché sennò poverini, sennò si destabilizzano. Tante volte un fratello non gli si dice le cose perché sì, ma sai cosa vuoi? E invece no, secondo me questa specie di omertà che c'è deve finire, perché sennò non siamo liberi, non siamo comunque liberi. E secondo me Gesù dice la verità deve essere trionfante. Quindi è bellissimo, no? Quando dice la verità rende liberi. E sembra che ci nascondiamo tutti un po', un pochetto, no? Perfetto. Perfetto, Sì. perfetto, No, perfetto. e non mi piace più questa cosa. Io personalmente non mi ci trovo più. Io vorrei gridare veramente tutto quello che nel rispetto assoluto, ma dire. E invece si trovano ancora questi muri, non puoi dire le cose perché le persone vicine, no? Magari si offendono perché hai toccato dei punti che non dovevi, Dio mio. Vabbè, chiudo, va? Chiudo se non faccio io il programma. Grazie. Grazie a te, è veramente così. Dopo parlo su quello che hai parlato tu. Come Io c'è? ho avuto la risposta di tanto tempo, vissuto in questa situazione che parla lei, non voglio aggiungere tante altre cose, così dove stai zitta, alla fine tanto dicono tutto questo è scema, invece è giusto tirare fuori le cose se non sei d'accordo e ho visto l'unione di persone che non fanno più parte della mia famiglia per motivi magari o di separazioni ma averli ritrovati e vederli insieme che puoi parlarci, mettersi d'accordo, passare anche un pomeriggio insieme, perché no? Ecco, ieri ho vissuto questo con diverse di queste persone. Sono stati tanti piccoli semini che poi abbiamo visto il risultato, ma comunque con qualche scontro che è servito, punto. Ma non Esatto. scontro per cercare la guerra, lì è scontro per far vedere anche tante volte che non va bene, io posso rispettarti, non va bene come magari mi vuoi imporre delle cose e poi trovare, lasciare, no? Andare. Ma comunque è vero, si ritrova l'equilibrio. Questa è la vera, credo, pace? Penso che è maturità. Ecco, Io chiamerei questo di maturità, tanta fatica. perché a maturità è accettare l'altro nel modo che la persona viene. Ma la differenza è quando Lina ha detto che dobbiamo dire, so che abbiamo passato un'esistenza come se avessimo vissuto 2000 anni in silenzio.
2000 anni, perché Gesù è venuto 2000 anni fa. Ci ha detto come vivere, ci ha detto cosa dovevamo fare. Abbiamo visto i discepoli che litigavano fra di loro, che non si comprendevano, che uno non accettava l'altro com'era, perché litigavano, ma alla fine dicevano siamo in un proposito comune. Capendo o non capendo, noi abbiamo la scelta di seguire Gesù così come Gesù ti dice. È un improvviso, è presto, è dopo, o noi ci disponiamo a seguirlo, che non sapevano, anche vedendo tutti i miracoli di Gesù, loro non ci credevano. Quelli pubblicano, quel soldato romano che si è inginocchiato davanti a lui, è l'unico che lui ha detto, mi ha creduto più che qualsiasi altra persona, anche voi che convivete con me, ma esiste quello che gli ha detto. Noi, per non dire le cose, per restare in silenzio, quando esplode, esplode, o si allontana senza dire nulla. Le persone non è che vengono, dobbiamo imparare là, che non abbiamo imparato, la intelligenza emozionale. La intelligenza emozionale è un libro di un psichiatra che è fantastico. L'intelligenza emozionale è io imparare a lidare con le emozioni, con no, come Gesù ha detto no è no, sì è sì, ma noi non abbiamo imparato questa cosa. E lì o che ti accade? Io ho la mia postura, la mia posizione, mi pongo, ma l'altro può delicatamente dire guarda, a me così. E io intelligentemente devo anche accettare, e anche se esista in quel primo momento un conflitto fra le generazioni, fra le persone, fra le famiglie, ma dopo si ragiona e dice no, aspetta un attimo, ragioniamoci, vediamo come... ma non abbiamo imparato questo. Le persone preferiscono più di dire la verità, di allontanarsi, più di capire la verità, di allontanarsi, senza neanche chiedere o andare a sapere cosa sta accadendo. E questo è una mancanza del nostro proprio, della nostra moralità. Questa è una mancanza della nostra moralità, perché noi dobbiamo crescere. E quello che ha detto Lina, sì, perché io possa crescere. Crescere vuol dire imparare a gestire le mie emozioni e anche a fare quello che a me trovo che sia giusto. Se a un altro non va bene, io posso anche entrare in accordo e moldarmi, ma se a un certo punto vedo che quello non funziona, le famiglie si allontanano giustamente per differenza di capacità di gestire le proprie emozioni. E questo è incredibile come io devo essere molto preparata per accettare che ognuno fa la strada che vuole, e lasciare che sia figlio, sia nuora, sia padre, sia madre. Per questo Gesù è stato chiaro. Io seguire Gesù vuole dire essere vera con me stessa. Seguire Gesù vuole dire essere fedele a me stessa. E essere fedele a me stessa non è essere ignorante, non è essere stupida, non è essere dire no e deve essere come voglio io. No, tutto ha un limite. Ma questo limite io devo rispettare senza conflittare con gli altri. Ma gli esseri umani oggi sono permalosi. L'essere umano è diventato di una permalosità incredibile. Incredibile, non puoi dire nulla per evitare di discutere. Guarda, è una settimana che sei qui, lo sai che la spazzatura ho già tutto disegnato, scritto lì com'è. Perché stai mettendo? Ah, ma e lì diventa
nelle una piccolezze. guerra perché hai fatto notare una cosa che, guarda, è da una settimana che dico che questa così, Collabora. così. Mi puoi, per favore, perché sennò perco tempo. Guai, non torno più così perché tu, Gigi, ma smettiamo questo è solo un esempio, non è accaduto. Sì, piccole cose, certo. Sono cose stupide, non è accaduto, ma dico, Ma non è accaduto perché in quel momento ho respirato, non ho detto nulla, ma dopo ho fatto notare nuovamente la differenza del giallo, verde, bianco, chiaramente, ok? O di una porta che deve stare chiusa perché l'aria condizionata è accesa, perché si dice qualcuno. Ma queste sono stupidaggini per vedere quanto le persone stanno creando dei conflitti con cose banali. Questo è un problema della persona. Sì, certo. E lì, questo qua, quando Gesù dice che è venuto alla guerra succederà la pace, all'odio di parte della fraternità universale, alle tenebre del fanatismo, la luce della fede illuminata. Ma perché questo possa arrivare, noi dobbiamo essere salvi nel Vangelo, fidarsi del Vangelo e aspettare, lasciare che la guerra sia fatta dalle altre a noi. Ma noi non possiamo entrare dove annuncia nella guerra delle altre e né lasciarsi trascinare dai sentimenti che vengono giusto per togliere la nostra serenità. Non possiamo entrare in conflitto a causa dei conflitti. sì. Avete chiaro questo? Come dobbiamo stare attenti noi a non andare in giro, a entrare in conflitto con nessuno. È meglio andare via essendo che qualcuno ci urli dietro do che urlare tu. Lascia che quelli lì ci urli. Guardalo come una persona malata, come un spirito necessitato. Sì, così ci ha insegnato Gesù. Guardalo come uno spirito necessitato, come una persona malata. E lì riusciamo a fare. Allora ho fatto bene i compiti. Sì, La scorsa. sì, sì, sì. Però è vero. Sì, sì. È lì che dobbiamo essere più attenti, perché ci cercheranno di togliere la serenità in tutti i modi possibili. Nelle minime cose, gente. Ieri, vi do un esempio particolare, questo è veramente accaduto, lato della spazzatura, ho ragionato, sa quel disegno che vuole prendere e dire guarda, è lì, perché ma è lì respiri, aspetti che il tempo passa, dopo dici mi fa un favore, mi porta fuori la spazzatura, ma guarda se c'è qualcosa nel posto sbagliato. Devi trovare la tecnica, diciamo. È andata fuori a mettere tutto le sue ma c'era, sai che ho messo una cosa lì che non era, ho detto, fantastico, grazie, mi ha aiutato. Quando la verità vuole prendere, guarda, è appena messo lì che non era lì. Quindi ho respirato, lasciato passare, ho chiesto alla mia nuora, no, di mettere fuori la spazzatura e di ridere quello che per caso fosse sbagliato, che è stessa lei adesso. Adesso tutti i giorni mando lei, così il compito. Esatto. Ma questo per dire, dobbiamo essere intelligenti per non urtare e allo stesso modo fare quello che deve essere fatto. Allontana un po' le No? Ma la difficoltà nostra è di respirare, lasciare passare, dopo trovare una soluzione. Vogliamo sempre di immediato rispondere e quello è il peggior modo di risolvere una situazione. È vero, quello serve tanto, lasciare stare e dire ci penso dopo o domani. Ci penso domani, ci penso dopo. Ti aiuta molto. Sì, sì. Infatti ho risolto un sacco di cose così. Sì, sì. Io lo so perché ogni momento c'è qualcosa che vuole toglierci la serenità. Benissimo. Bom, leggiamo il 17.
Lina, vuoi leggere tu? Ok, va bene. Mi sentite? Sì, sì, grazie. Sì. Lo spiritismo viene a realizzare al tempo determinato le promesse di Cristo. Ciò nonostante, non può farlo senza prima aver annullato gli abusi. Come Gesù, esso incontra ai suoi passi l'orgoglio, l'egoismo, l'ambizione, la cupidigia, il cieco fanatismo che, assediati nella loro ultima trincea, tentano di sbarrargli il cammino, gli creano degli ostacoli e lo perseguitano. È per questo che deve anch'esso combattere, ma il tempo delle lotte e delle persecuzioni sanguinose è passato. Quello che lo spiritismo dovrà affrontare sono tutte di ordinaria morale e la fine è prossima. Le prime sono durate secoli, queste dureranno solo alcuni anni, perché la luce, anziché partire da un solo focolare, scaturisce da tutti i punti del globo e più velocemente aprirà gli occhi dei ciechi. Quindi, quello che hai detto, È a posto. hai Ci già siamo. spiegato tutto, effettivamente. Probabilmente noi che seguiamo questo percorso ci sta aiutando, soprattutto secondo me ad essere più liberi di esprimersi senza troppe cose mentali, no? Che prima dico, non dico. Adesso ti senti libero perché senti dentro molto questa forza, no? Che ci sta dando il Vangelo, la parola di Gesù. Quindi è vera una cosa, anche se qualcuno dice che poi sei fanatica, che sei, Madonna, ma tu chi sei? Ma come fai a parlare così? Perché succede, no? Però ormai non te ne importa più, perché tu ti senti non al 100% perché ne abbiamo di strada da fare, però più allineata con la tua anima e quindi dici, vabbè, non lo capisci, ma chi se ne frega? Fai il tuo tempo. Quindi tutte queste cose che è l'orgoglio, l'egoismo, tutte queste cose, comunque è una lotta che facciamo quotidianamente, uno con noi stessi. E poi a me capita questo però, che incontro delle persone che sono anche molto in sintonia con quello che dici e se anche al momento sembra che poi ci tornano su quel discorso, no? Quindi quello che dice, se prima ci volevano secoli, secondo me il tempo si sta accorciando per arrivare veramente a un'unica verità che è quella, seguire Gesù, seguire il Cristo, sempre e comunque. E questa è una fede molto forte che si guadagna, secondo me, anche col tempo, con la maturità, quello che hai detto tu prima, la maturità, consapevolezza, esperienze, porte sbattute in faccia, sentirti dire che sei fuori come una mina, però va bene, adesso lo accetti. Prima, almeno io mi arrabbiavo un po' di più, perché mi sembrava talmente logico dire certe cose, però non era così scontato, hai capito? Verissimo, grazie Lina. Oh, una Grazie a cosa, voi. grazie, grazie mille. Cosa ci fa avere la maturità? Cosa ci fa avere la maturità? Quando è che io lo so che io sto nella strada giusta? Quando io ho dentro di me il Vangelo, le risposte. Pensate che tempo fa avrei ragionato questo? No. Di aspettare un attimo e dopo chiedere proprio a lei di prendere. Io vi ho dato questo esempio mio personale, Ce n'è banale, tanti. per vedere che quello lì a me toglie la serenità. Oggi, quer dizer, mi avrebbe tolto la serenità. In quel momento lì ho respirato, ho detto no, troverò la propria spiritualità. Quando ho detto respira, lascia perdere per il momento, la propria spiritualità è venuta e ha detto perché non chiedi a lei educatamente, gentilmente mi è venuta questa idea, mi è venuta da una serenità, ossia qualcuno mi ha dato questo. E lì mi ha detto, perché non chiedi a lei, che sempre chiede cosa può fare per aiutarti, chiedi a lei di portare fuori questo. E lì ho detto, che ottima idea. E è andata felicissima a fare quello, ha fatto, ha detto che è proprio lei, aveva messo sbagliato. Ma guardate quante cose possiamo fare diverse di come facciamo tutti i giorni, nella vita quotidiana. Certo, una volta sarebbe stata, tra virgolette, un pretendere, come io che non ci arrivavo, cioè non capivo che magari una delle mie nuore non ci arrivava
ad alzarsi per aiutarmi a sparecchiare, un'ipotesi. Ho cambiato atteggiamento. Ti dispiace, mi dai l'aiuto, mi porti i piatti. Cioè, è vero, cambiare la modalità, cambiare, anche perché c'è chi invece sento, soprattutto, la mia arriva, fa la principessa, tutto. Invece io no, io sono contentissima, perché alla fine aveva bisogno di quell'aiuto e gliel'ho dato, ma nella maniera dolce, ecco. Sì, ma questo è tutto perché, come mi dice mio marito, dove non ci arriva quella persona, sei tu che devi aiutarla. Esatto, siamo noi che dobbiamo Perché arrivare. noi pensiamo che Esatto. arrivano tutto quello che magari stiamo pensando di fare noi. Anche quello, Esatto. perché quello è anche orgoglio. Ecco, anche lì. Quello è un esercizio Sì, di capire quell'impegno. Ma chi è che stai studiando? Io sto imparando tutto questo con i discepoli di Gesù 2000 anni fa, adesso che sto imparando con le cose. Che quando mamma mia. ripeto, e sto imparando a gestire le mie emozioni, no modo di comportarmi con loro, perché vedo loro, vedo noi in loro. No? E quindi quello che ha letto Lina qua, lo spiritismo, come Gesù, esse incontra sui suoi passi l'orgoglio, l'egoismo, l'ambizione, ma non era questo. È per questo che deve anche essi combattere. Ma il tempo delle lotte e delle persecuzioni sanguinose è passato. Ok. Quello che lo spiritismo dovrà affrontare sono tutti di ordine morale. Perché? Questo è importantissimo. Perché oggi la nostra lotta con gli esseri umani è morale, è quello che loro sono stati creati, gli spiriti, diverso da noi, come hai detto te, non ragionano come noi, non hanno lo stesso atteggiamento noi, non possiamo aspettare dell'altro che l'altro ragioni come ragiono io. Non posso aspettare che l'altro accetti determinate cose, perché è anche a determinati livelli vedi che ci si entra in conflitto. Quindi lì che dobbiamo essere più intelligenti nel senso morale, non per conto dell'altro, ma per proteggere a me. Io non entro in conflitto con l'altro non per conto dell'altro, per preservare me, perché lo so che oggi uscire dalla mia serenità mi porterà a un squilibrio che passerà dei giorni perché io ritorni e rientro in me. E quindi è quello che ha detto Nina, io lascio che l'altro dica quello che vuole. Vero? Oh, guardo, lascio che dica quello che vuole. Dopo ragiono, ma non lascio che entri in me per mi contaminare. Devo sapere come ascoltare senza contaminarmi. E lì è tutto di ordine morale. E la fine è prossima. Le prime sono durate secoli, vedi la sanguinosa. Queste dureranno solo alcuni anni perché la luce, anziché partire da un solo focolare, scaturirà da tutti i punti del globo più velocemente aprirà gli occhi dei ciechi. Cosa vuole dire questo? Quanto tempo abbiamo ancora per il cambiamento della transizione planetaria? Quanti anni? Non stiamo parlando Pochi più di anni. secoli, stiamo parlando di 30 anni. È come se questa lettura fosse oggi. E stiamo parlando di 30 anni. Mettiamoli perché gli spiriti non fanno previsione con data limite. Certo. Fanno una proiezione di quello che stiamo facendo noi, quello che può accadere in un periodo di tempo. Ma è previsto che questa transizione da 2057 entreremo in un mondo di rigenerazione. Quindi non parliamo più di secoli, stiamo parlando di 37 anni. La fine è prossima di questa tribolazione. Le prime sono durate 6, questa dureranno alcuni anni, perché la luce nel mondo rigenerato sarà da per tutti. Tutto e tutti avranno la luce accesa. Questo è importante.
Queste parole di Gesù devono essere dunque intese riguardo alle discordie che ele prevedeva che la sua dottrina avrebbe sollevato, riguardo ai conflitti momentanei che ne sarebbero state le conseguenze, riguardo alle lotte che essa avrebbe dovuto sostenere prima di affermarsi, così come fu per gli ebrei prima che si stabilissero nella terra promessa. Queste parole non vanno ciò intese come un disegno predeterminato da parte sua di seminare disordini e confusioni. Il male sarebbe venuto da lui e non da lui. La sua posizione era quella del medico che guarisce, ma le cui cure provocano una reazione salutare, rimuovendo l'umore malsano del malato. Pensa. Cioè lì, Rimuovendo gli umori malsani del malato. Fantastico. Bene, amici, qual è il nostro compito? leggere il Vangelo, avere pazienza, pregare. Perseverare. Strada del bene. Morale. Leggere e praticare il Vangelo Sì. quotidianamente, nei piccoli gesti, nelle piccole azioni. Qual è il nostro compito? Mettere in pratica, ossia è faticoso, ma dobbiamo essere in guardia sempre. In qualsiasi momento, in qualsiasi situazione di turbamento, dobbiamo chiedersi cosa avrebbe fatto Gesù o detto Gesù ai suoi discepoli. Mi è venuta in mente una cosa, hai dato una particolare attenzione molto bella al senso del comportamento, dell'applicazione del Vangelo, più che altro per noi stessi, perché siamo noi in primis che dobbiamo modificarci, che dobbiamo curarci, che dobbiamo cambiare le nostre attitudini in relazione a quello che c'è intorno per non portare discordia. Ora mi è venuta in mente un'altra cosa, noi dobbiamo applicare. Gesù invece era il modello, lui non l'ha fatto per modificarsi, per migliorare, lui era già un modello predefinito, figlio di Dio, quale noi dobbiamo ispirarci. È bellissimo. E una cosa di bravo e meraviglioso perché dobbiamo ispirarci. C'è una lontananza enorme fra un Gesù e quello che può essere anche la persona più evoluta che c'è in questo momento su questo pianeta Terra. Sì. Per questo lui è il nostro modello di guida, indipendente dalla religione. È lui il nostro modello di guida per veramente riuscire a oltrepassare tutto. Una cosa che mi è venuta mentre parlavi è, come si dice, stavo ieri nel Vangelo con Mario, parlavamo di questo, della difficoltà delle persone a riuscire a capire gli insegnamenti di Gesù con tutta questa religione che esistono oggi. Perché? Perché la quantità di religioni só confunde le persone. Confondono perché Dio è qui, Gesù è qui, Gesù è lì, Gesù è là. Ma se io prendo il suo Vangelo e lo guardo e lo leggo veramente capendo nella integra quello che gli spiriti ci spiegano, io non ho dubbi qual è la religione a seguire. Nessuna, ma Gesù. Qual è la tua religione? Ah, io non ho religione, io seguo Gesù, dove lui è. Io lo troverò nella Chiesa evangelica, nella Chiesa cattolica, nel buddismo, dovunque io entro, io trovo e vedo Gesù. Perché io vedo un Gesù, non degli uomini, ma un Gesù che si è mostrato uomine a me, diversamente. E quello che ha detto lui è molto grave, è molto importante capire, perché quando lui dice di avere fiducia, una cosa che mi ha colpito nuovamente, mi colpisce sempre,
è quando lui è andato a risvegliare, eh, come si chiama Lazzaro, e Tommaso, in tutto il suo dolore, è lì di dire: io non voglio credere in quello che lui ha detto, che le mie orecchie stanno udendo. E quando Gesù viene davanti a lui e dice: mi perdoni, perché quello che permette mio padre di fare e che io permetto essere fatto non riguarda il mio volere. Oggi tu non capisci, ma un giorno capirai. Ma l'unica cosa che ci chiedo, non abbandonarmi. E quante volte noi, non capendo i desideri di Gesù o di Dio, li abbandoniamo. E questo abbandonare non è abbandonare Gesù o Dio, è abbandonare noi stessi. Sono io che mi abbandono, perché quando io lascio di seguire quello che è la mia guida, io abbandono me stesso come una barca senza la vela in mezzo al mare. E quando io faccio così, io incolpo o metto la mia felicità nella mano di uno che sono io responsabile di stare bene o no, di seguirlo o no, di accettare o no. E fa tutta la differenza, gente, andare come vogliamo noi e andare lasciando che sia fatta la sua volontà e non la nostra. Esiste una differenza immensa. Grazie amici, grazie infinita per la compagnia Grazie a di grazie a te. Grazie. che è così. Oh, io vedevo solo la video, non stavo vedendo. Ciao ragazzi, che bello vedervi. Vi tolgo la Ciao a tutti. finale. Ciao. Signor Gesù, Padre Buon amato, caldo, ringraziamo questa opportunità di studio, ringraziamo, Signore, questi amici incarnati e disincarnati, ringraziamo, Signor Gesù, la tua presenza in mezzo a noi, perché senza di voi, senza questo mondo spirituale, senza i nostri mentori, veramente sarebbe molto più difficile continuare a camminare. Grazie, Signor Gesù, per la vostra protezione. Così sia, così sia. Sia. Vi faccio